Il 2020 e il 2021, gli anni della pandemia, sono stati dinamici dal punto di vista del mercato immobiliare. La richiesta oggi è differente però rispetto agli anni precedenti. La pandemia, che tanti danni purtroppo ha fatto, ha creato dei nuovi bisogni. Chi lavora in smart working ha bisogno di più spazi, ha bisogno di un buon collegamento online che assicuri la buona riuscita del lavoro da casa, e inoltre si è creata una domanda decentrata, un immobile che assicuri uno sfogo esterno, una qualità di vita migliore di quella che può assicurare un immobile in pieno centro. Quando parlo di pieno centro parlo ovviamente di Grande Genova. Si registra un fenomeno nuovo. Chiedono casa famiglie che vivono attualmente in Piemonte, Lombardia ed Emilia-Romagna. Un fenomeno dunque inverso rispetto a quanto accadeva 10 o 15 anni fa. La riviera sia di Ponente che di Levante presenta una attrattività da un punto di vista turistico ricettivo sicuramente importante. Quindi questo potrebbe essere un fenomeno che può ripopolare un territorio magari prima destinato a migrazioni per ricerca di posti di lavoro che magari si possono trovare nella vicina Emilia piuttosto che in Lombardia o in Piemonte, quindi nelle aree più industrializzate, più dove l'attività dei servizi e del terziario è sicuramente pregnante. C'è stato un incremento della domanda anche da fuori regione. È più facile sostenere un mutuo adesso rispetto a 10 anni fa, 15 anni fa, quando i tassi erano al 4 al 5%, mentre adesso vanno da un range che va anche sotto l'1%. Il mercato immobiliare in ripresa interessa anche la nostra Riviera di Levante. Soprattutto a partire da inizio di questo anno, del 2021, forse un miglioramento anche nella crisi emergenziale ha portato un incremento nelle richieste dei mutui che spondono a mutui acquisto, quindi a altrettante compravendite. Si parla di un incremento quasi del 10%, soprattutto nelle località turistiche. Sul mare si parla di immobili importanti di grandi dimensioni, atti ad ospitare intere famiglie, da destinare sì sicuramente al periodo delle vacanze, ma possibilmente anche forse a un trasferimento.